Il mio inedito altro parla di, in una parola, insonnia, di tutti i pensieri che ti attraversano la testa e ti impediscono di dormire. E il mio inedito Amore Vero parla dell'amore vero, un amore che va al di là della reciprocazione. Fondamentalmente dice un mucchio di cose orribili che l'altra persona fa, io le dico ti amerò lo stesso. Ah, il mio inedito si chiama Fire e parla di un fuoco che nasce da dentro, dal profondo, e poi diventa così grande che non puoi più contenerlo, quindi devi in qualche modo farlo uscire. Il nostro singolo è Valencia, c'è una canzone che parla d'amore. Parla di un amore magari mancato, Pa come si può parla di dire? un amore ipotetico. Un amore che tutti potrebbero vivere una volta nella vita. Il mio pezzo si chiama Tranquille Mon Cœur. Parla da un dialogo con il mio cuore. Il nostro inedito si chiama Goblin, parla di una parte che appartiene a ogni essere umano, quindi ognuno di noi, la parte irrazionale iraconda che noi abbiamo trasfigurato come questo alter ego con le fattezze del Goblin. Il mio inedito Chérie rappresenta una parte della mia vita dove l'amore e il bene che provavo verso una persona combaciava con comunque delle consapevolezze che stavo assumendo io riguardo la mia vita, quello che volevo fare. Rebel è quel ribelle dentro di te. Sì, dentro ognuno di noi. Devi solamente risvegliarlo. Il mio inedito è I suicidi. Volevo scrivere un brano cantautorale che parlasse di storie degli altri, diciamo, e non di me. Nei miei testi unisco le storie personali e le storie che mi interessano, semplicemente trovando le cose in comune tra le storie e me. Il nostro singolo è Useless, una canzone che ho scritto tempo fa. È una situazione molto particolare della mia vita. Truman Show, un pezzo venuto fuori da un'urgenza di raccontare un particolare momento della mia vita. Cose più grandi di te è il nostro pezzo un po' manifesto, perché appunto racconta di alcuni temi che ci sono molto chiari, che potremmo riassumere con sì, te stesso e quando le persone ti fanno sentire sbagliato, sono loro essere sbagliate e devi andargli a muso duro.